questa conferenza è la prima conferenza che la Ortigia Business School, che è una scuola di management che abbiamo cominciato qui a Siracusa, organizza insieme alla Lando School of Economics, e il tema della conferenza sono le migrazioni e i rifugiati. Abbiamo organizzato questa conferenza cercando di mettere insieme i vari livelli, sia quello internazionale che quello nazionale che quello locale, e credo che la nostra tempistica è di grande attualità, perché la Sicilia, e quindi l'esperienza locale della Sicilia, diventa un'area molto importante di attenzione, perché con la chiusura del canale orientale la Sicilia diventa di nuovo un momento di pressione sul problema dei rifugiati. Quindi speriamo in 2 giorni proficui per cercare prima di capire il problema, anche però soprattutto di cercare che questa comprensione del problema sia anche la base di soluzioni pratiche che possano aiutare a risolvere questa crisi. The refugee crisis is a crisis which is generational. It is the biggest crisis that Europe has had, both morally, politically, and socially, over the last period since the Second World War. The responsibility of Europe to show solidarity with those who are suffering a humanitarian disaster, and with the fellow member states who are carrying the burden, including Italy and Greece, is a challenge to Europe itself and a challenge to our future. I'm delighted to be here in Sicily to give testimony to the great work that many volunteers have done in Sicily and elsewhere in Italy to help those who are escaping persecution, war, and dreadful conditions to reach Europe. Thank you very much. Yes, we are very excited to be here in Siracusa for this conference of the first conference of the Alliance of Leading Universities on Migration. Migration is the topic of the day. It's an area where there's so much popular debate, but so little evidence, so little facts. What we want to do with this alliance is to bring in evidence and facts into the discussion. And we want to learn also, when we are here, from the situation in Sicily. We think this is a beautiful example of what can be done and what has been done to deal with a very important problem. We need to be able to manage migration. Migration will continue to be part of our reality. We need to find solutions. We need to find solutions at the European level, the global level, at the level of nation, but also at the level of cities. And that's why it's so interesting to be here in Siracusa. Thank you very much. È un tema molto importante, quindi azzeccata anche la prima uscita dell'Ortigia Business School su un tema così attuale come quello dei migranti. Inutile nascondersi rispetto a quello che accade e rispetto a quelle che sono le impostazioni con cui si affrontano questi tipi di problemi. Vedete, qui abbiamo la Sicilia, una terra d'accoglienza per eccellenza, abbiamo esempi poi come Lampedusa addirittura virtuosi. Purtroppo però a livello europeo sentiamo fare delle discussioni che sono delle discussioni che secondo me fanno anche in qualche maniera, scusate il termine, provare vergogna a quelli che sono i padri costituenti della comunità economica europea. Io penso a Churchill, penso a De Gasperi, penso a persone che parlavano di un'Europa importante, di un'Europa unita che doveva essere anche terra d'accoglienza. Oggi purtroppo assistiamo ad episodi tipo quelli dell'Austria, il confine con l'Italia del Brennero, dove si mettono in campo delle politiche che lasciano sconcerto, badate bene, lasciano sconcerto perché vanno in controtendenza rispetto a tutto quello che oggi si è sforzata di fare l'Europa e di mettere in campo tutti quegli strumenti appunto legati all'accoglienza. Respingerli e mettere in campo queste politiche che si stanno mettendo oggi in campo sono segnali di inciviltà. Io la penso così, probabilmente non tutti la pensiamo nella stessa maniera, ma ritengo che sono chiamato qui a dire anche come la penso. Vorrei ringraziare tutti per l'occasione di
che mi consente questa conferenza. Io sono il corrispondente da lavoro del Sole 24 Ore, mi occupo sempre di Brexit, cioè di gente che vuole uscire dall'Europa. Questa è l'occasione abbastanza, come dire, interessante per dibattere invece chi rischia la vita quotidianamente per cercare di entrare. E ancora di più se si ragiona da una prospettiva quindi che non soltanto dal punto di vista come dire, delle ambizioni e delle aspirazioni personali è completamente diversa, ma anche da una prospettiva geografica particolarissima, quale è quella della Sicilia. Prima di dare la parola ai panelist vorrei quindi raccontare un episodio che riguarda la mia attività professionale e che incrocia il tema del dibattito di oggi. Era il 2000, per il Sole 24 Ore andai a fare un'inchiesta sulle porte d'Europa, cioè quelle che erano le vie d'accesso dell'immigrazione in Europa. Era in occasione dell'allargamento dell'Unione Europea, quindi si occupava prevalentemente di est. Ero lì andare a Ceuta e Melilla, cioè i due enclave spagnoli in Marocco, dove era stata appena costruita per volontà del governo Aznar una rete che avrebbe dovuto, come dire, proteggere o frenare l'immigrazione da un continente intero verso l'Europa. Fu una passeggiata con dei sottufficiali della Guardia Civile che mi raccontavano di cosa stava succedendo, passeggiata drammatica perché c'erano bambini che venivano lasciati sulle reti di notte dalle madri con il numero di telefono del genitore che era già immigrato, già arrivato in Spagna, e quindi diventava un modo per consentire che questi bambini poi arrivassero in Spagna. Questa chiacchierata con questo sottufficiale della Guardia Civile guardando questo muro, era uno dei primi muri all'epoca, quelli diciamo di nuova generazione, questa espressione, mi disse: ma vede, è assolutamente ridicolo, non servirà mai a niente, non solo perché una rete non può fermare un continente, ma perché migrare non può essere una colpa, ma resta un'aspirazione. Per quanto riguarda la prima accoglienza, ovviamente la primissima accoglienza è in mare e le attività sono svolte in alto mare, soprattutto dall'aereo militare. Dalle marine militari, perché ora ci sono non soltanto quelle italiane, ma anche altre marine che cooperano in un'operazione che si chiama EUNAVFOR Med, European Naval Force nel Mediterraneo, gestita dalla Marina italiana. Io oggi vorrei confrontarmi con voi soprattutto sulle operazioni, sulle tre operazioni in atto, una veramente già passata che è Mare Nostrum, e poi le due che sono attualmente in corso, che sono gestite dalla Marina. Negli ultimi 2 giorni abbiamo recuperato 6.000 solo in Sicilia migranti, e quindi come sapete il tempo buono porta ad un flusso molto importante, quindi ci aspettiamo che da qui alla prossima estate ci sia di nuovo un flusso migratorio importante, dovuto al fatto che soprattutto a una situazione di grande instabilità e di non controllo della parte frontaliera d'Italia, che è quella appunto della Libia. I migranti, una volta accolti nei centri di accoglienza, rispendono in questi luoghi un tempo troppo lungo in alcuni casi rispetto a quello previsto. In questo tempo molto lungo, siccome i centri di prima accoglienza puoi quantificare? Cioè, molto anche, lungo anche 6 mesi, 8 mesi rispetto ai 60 giorni della procedura sì, per la richiesta di accessione. Quindi in questo tempo molto lungo, siccome i centri di prima accoglienza prevedono veramente un primissimo servizio, quindi supporto, proprio diciamo risolvere i problemi primari, no? Quindi l'assistenza sanitaria nel caso per esempio di immagino tutte le donne in stato di gravidanza o le famiglie o le persone che stanno male, quindi un'accoglienza ecco, dal punto di vista sanitario, ma non sono previste all'interno di questi centri nessun
di un intervento dal punto di vista per esempio dell'alfabetizzazione piuttosto che altre attività che possono aiutare le persone a capire insomma, cosa sta succedendo. Quindi io, scusate se uso questo termine, però li definisco a volte dei parcheggi umani, nel senso dei luoghi dove la gente sta lì per mesi, dormire e mangiare senza dare poi un senso a questa permanenza. Je suis le président de la Fondation pour l'égalité des chances. Je suis très heureux d'être ici. Je suis invité par Lucretia Michelin pour l'inauguration de Ortegia Business School. Je suis très fier de participer à la Fondation pour l'égalité des chances et très fier de participer à cette belle œuvre qui est très encourageante et que je trouve très bien. Et nous sommes tous venus, tous les membres de la Fondation pour l'égalité des chances pour participer à cet événement. Il y a à ma droite Monsieur Maître Georges-Henri Bautier, à ma gauche le grand avocat et le président de Sherpa, Maître William Bourdon. Bonjour. Et bonjour. Nous vous félicitons pour cette initiative. Nous félicitons Lucretia Michelin pour cette initiative qui va rapprocher les différentes rives de la Méditerranée et qui va certainement aider à contribuer à diminuer les soucis et les difficultés des immigrants. Il y a beaucoup d'immigrants qui fuient la pauvreté, la misère, l'injustice, le manque d'égalité des chances, qui fuient les États de non-droit, le manque de démocratie. Ils viennent ici en Europe, ils viennent en Italie pour chercher ce qu'ils n'ont pas chez eux. J'espère qu'un jour ils l'auront. Quand ils l'auront, le problème de la migration sera résolu. Je vous remercie. Écoutez, je suis comme M. Mohamed Bouamatou très honoré d'être ici, ému, car on sait depuis longtemps que dans cette très belle ville de Syracuse se poursuit une réflexion autour de la notion de solidarité, de fraternité envers les peuples et d'essayer de trouver des solutions, de participer à toutes les initiatives possibles pour faire en sorte que les berges et les rivages de l'humanité, les rivages de la Méditerranée cessent d'être endeuillés chaque jour, chaque mois, et de répondre à l'appel à la dignité de ces communautés, de ces populations persécutées, affamées. Et avec Georges-Henri Bautier, on va continuer sous la direction de notre président aimé, M. Mohamed Bouamatou, on va continuer d'œuvrer afin d'aider à trouver des solutions à cette immense tragédie qui est aussi une forme de honte pour l'humanité et pour l'Europe. Je crois qu'il ne faut pas hésiter à le dire. Alors pour terminer, au nom de la Fondation, nous souhaitons qu'il y ait des solutions. Les solutions ne passent que par une porte, c'est celle de la meilleure gouvernance en Afrique, en Asie et chez nous. C'est celle de l'accueil de ceux qui sont des humains de façon systématique, parce que ce n'est pas demain que ça cessera, mais demain nous voudrions qu'avec la Fondation, avec les institutions universitaires, une réflexion profonde s'engage sur le fait que manifestement dans le monde il y a une injustice telle, une corruption telle que d'abord par l'enseignement, par la culture, mais aussi par la pratique de tous les jours on puisse changer ce monde qui devient absolument invivable pour le moment. Le migrazioni sono un fenomeno complesso, di lungo periodo e vanno affrontate in questi termini come un elemento connaturato alla stessa storia dell'umanità che deve essere gestito ed affrontato in modo da poterne trarre un beneficio, le migrazioni come opportunità di sviluppo anche. Troppo spesso noi tendiamo a vedere i flussi migratori come un problema di emergenza, un problema di sicurezza. Ci dimentichiamo che sulle migrazioni la civiltà è stata costruita in Europa e in altre aree del mondo come gli Stati Uniti, l'Australia, il Sud America. Quindi dalle migrazioni noi dobbiamo trarre delle lezioni per il futuro e dobbiamo affrontarlo con un mix di strumenti che non sono solamente di accoglienza interna e di sicurezza, che pure ci devono essere, ma anche di dialogo esterno, di dialogo con i paesi di origine e di transito, di aiuto, di cooperazione allo sviluppo, di controllo congiunto dei flussi migratori. È un fenomeno che va gestito, questo richiederà del tempo, ci impegnerà per i prossimi anni, per i prossimi decenni, ma è una sfida a cui non possiamo assolutamente rinunciare.
this.